Ciao a tutti e bentornati sul mio canale, oppure benvenuti se questo è il primo video che guardate su questo canale. Come avrete già capito dal titolo, oggi parliamo un po' del Festival di Sanremo. Per oggi avevo programmato un'altra lezione, una lezione di grammatica, che però a questo punto posticiperemo alla prossima settimana, perché oggi vorrei rispondere ad alcune delle vostre domande sul Festival di Sanremo, perché ieri sera è iniziato tutto l'evento. Ieri sera c'è stata la prima serata, tanti di noi hanno fatto le ore piccole stanotte. Fare le ore piccole significa dormire poco. E quindi siamo nel vivo della competizione, siamo nel pieno dell'evento. Per dare un po' di contesto a chi non sa che cosa sia il Festival di Sanremo, spiegherò in breve appunto di che cosa si tratta. Allora, il Festival di Sanremo è un evento molto importante per la musica italiana e anche per la cultura pop. Si tratta di una competizione, quindi è una gara tra cantanti che si sfidano per vincere il Festival di Sanremo. Chi vince il Festival di Sanremo vince, diciamo, per la migliore canzone presentata al festival. Quindi ogni anno ci sono degli artisti italiani diversi, perché dipende da chi propone la propria canzone, quindi dipende da chi si candida ogni anno. E quindi ogni anno c'è questo evento molto atteso per la musica, ovviamente, ma anche per la cultura pop, come vi ho appena detto, perché comunque essendo un evento che attira molte persone, molti spettatori, sia in televisione che per esempio in streaming su Rai Play, inevitabilmente entrano in gioco anche altri fattori, per esempio l'attualità, a volte la politica, a volte la cronaca, eccetera. Quindi ci sono sempre degli elementi che esulano un po' dalla musica, no? Da quello che è strettamente musicale, per appunto coinvolgere anche altri aspetti della vita del paese, sostanzialmente. Questo video è in realtà improvvisato, ho deciso ieri sera di farlo e quindi insomma vediamo come viene. Prima di iniziare la nostra chiacchierata, prima di iniziare la sessione di domande e di risposte, devo bere il caffè. Perché come vi ho detto ho fatto le ore piccole stanotte, quindi ho bisogno di caffè. Anche voi preparatevi qualcosa da bere, qualcosa da sorseggiare, perché insomma questo video non sarà proprio brevissimo. Allora, cominciamo dalla prima domanda. Perché si chiama Sanremo? Perché si chiama Festival di Sanremo? Beh, perché il festival fin dai suoi inizi è sempre stato organizzato nella città di Sanremo, nella regione Liguria. Questo evento, se avete ascoltato l'episodio del podcast che ho pubblicato domenica scorsa, saprete che è stato pensato non solo come evento di, spensieratezza e raccoglimento per tutto il paese dopo la seconda guerra mondiale, ma anche per promuovere il turismo nella regione Liguria, per promuovere il turismo nella città balneare di Sanremo, perché ovviamente il turismo era stato completamente azzerato durante la guerra. Siccome Sanremo era sempre stata una località di turismo marittimo, perché si trova sul mare, quindi le persone vanno adesso per andare al mare, si è voluto pensare ad un evento che attirasse turisti anche durante la stagione invernale. E infatti il Festival di Sanremo ha luogo nel mese di febbraio, per questo motivo. E quindi si chiama Festival di Sanremo perché è nato a Sanremo e a Sanremo continua a vivere. Quanti giorni dura? Allora, il festival dura 5 giorni. Quest'anno è iniziato ieri, il 6 febbraio,
e finirà il 10 febbraio, sabato. Quindi sabato sera ci sarà la serata finale e sarà in quell'occasione che scopriremo chi è il vincitore o la vincitrice del festival di quest'anno. Le date cambiano ogni anno, però comunque il periodo resta sempre nel mese di febbraio. Le canzoni sono pubblicate prima del festival? No, assolutamente no. Se qualcuno dovesse far uscire anche solo un pezzetto della canzone che presenterà al Festival di Sanremo, viene automaticamente squalificato. Perché trattandosi di una competizione, tutte le canzoni devono essere presentate durante il Festival di Sanremo, quindi non ci può essere una canzone che il pubblico conosca già. Non può essere, perché appunto verrebbe meno l'elemento della competizione. Dove posso trovare le canzoni? Allora, le canzoni si possono ascoltare nella playlist ufficiale di Sanremo su Spotify, quindi lascerò il link a questa playlist nella descrizione del video qui sotto, dove troverete le canzoni nuove di quest'anno, ma anche tutte le canzoni dei festival passati. Domanda successiva. Sai se sarà possibile guardare l'evento dall'estero su RaiPlay come l'anno scorso? Sì, assolutamente sì, perché anche quest'anno il Festival di Sanremo sarà visibile in mondovisione sul sito raiplay.it. Quindi potete guardarlo da qualsiasi parte del mondo in cui voi vi troviate. Se lo guardate, fatemi sapere, scrivetemi su Instagram, perché così ci scambiamo pareri e opinioni sulle canzoni del festival di quest'anno. Come si scelgono i concorrenti? Allora, gli artisti che vogliono partecipare al festival devono mandare la propria candidatura con la canzone che vogliono presentare al festival. Alcuni artisti vengono anche invitati proprio a partecipare e quindi vengono invitati a scrivere una canzone per il festival, però di norma chi vuole partecipare deve candidarsi e quindi mandare la propria candidatura con la canzone inedita da presentare al festival. Ho curiosità di sapere se i fiori di Sanremo hanno qualche significato. Allora, sì, assolutamente sì, i fiori di Sanremo hanno un significato perché la città di Sanremo è anche nota come la città dei fiori, perché c'è una forte tradizione di floricoltura a Sanremo e più in generale nella regione Liguria. È per questo che vengono regalati dei fiori agli artisti dopo essersi esibiti, proprio per rimandare a questo elemento del luogo in cui si trovano. Vorrei sapere se qualche anno non è stato celebrato il festival e perché. Dalla prima edizione del festival a oggi, sono passati 74 anni, non c'è mai stato un anno in cui non ci fosse il Festival di Sanremo. Guarderai tutte le serate questa settimana? Penso di guardarle su RaiPlay. Sì, ovviamente mi sono presa questo impegno. Questa settimana guarderò tutte le serate di Sanremo, ovviamente. E sì, è divertente. C'è una volta l'anno, è questa settimana di euforia collettiva. E è molto bello prenderne parte anche da casa, quindi è bello. Dove si comprano i biglietti del festival? Nel mese di gennaio, se non ricordo male, si aprono le vendite online per comprare i biglietti. C'è un sito specifico proprio del Festival di Sanremo, dove appunto si possono comprare i biglietti per andare a vedere lo spettacolo dal Teatro Ariston. I biglietti sono pochi perché il Teatro Ariston è molto piccolo, non è grandissimo. Però per esempio per la serata finale credo che si possa andare all'Ariston solo su invito, perché non mi ricordo di aver letto che si potessero comprare i biglietti per la serata finale, quindi non ne sono sicura. Però sì, comunque si possono comprare su un sito web specifico del Festival di Sanremo un mese prima del festival.
Ci sono anche altre domande a cui ho risposto, per esempio nel podcast, però se ascoltate il podcast non vorrei che poi questo video diventi troppo ripetitivo, quindi alcune domande le lascio lì nel podcast e qui rispondo solamente alle domande nuove, così potete avere un po' di varietà nel contenuto. Allora, fatemi sapere se state seguendo il festival quest'anno e commentate qui sotto qual è il vostro cantante preferito di quest'anno. Allora, ieri sera c'è stata, come vi dicevo, la prima serata e quindi abbiamo ascoltato tutte le 30 canzoni insieme. Il festival è iniziato alle 8:30, si è concluso intorno alle 2 di notte e è durato abbastanza. Stasera invece ne ascolteremo solamente 15 e poi domani sera le altre 15. Allora, ad un primo ascolto vi dico quali sono quelle che mi sono piaciute di più, quelle che mi sono rimaste un po' in mente. Questo è importante perché magari ad un secondo ascolto cambierò idea. Allora, mi sono piaciute Sinceramente di Annalisa, Apnea di Emma, Capolavoro de Il Volo, L'amore in bocca dei Santi Francesi, anche Ricominciamo tutto dei Negramaro. Fatemi sapere quali canzoni vi piacciono, mi raccomando, e teniamoci in contatto su Instagram. Grazie mille per aver guardato questo video, per aver ascoltato questa chiacchierata e ci vediamo presto nel prossimo video. Ciao!